Argan Serum Oil, l'olio illuminante punte secche, dona brillantezza e protezione ad ogni applicazione sui capelli. Unisce la protezione solare per il capello a quella del prezioso olio di argan, lasciando le punte dei capelli secchi, lucide e nutrite. Utilizzare quotidianamente per un risultato duraturo nel tempo. Distribuire sulle mani ed applicare sul capello umido ma anche asciutto. Non risciacquare e procedere all'asciugatura desiderata. I consigli di Colorist Cristina per i tuoi capelli.